E siamo pronti con la seconda finale ed è subito Polisportiva Bellusco, rapido, rapido, cerca margine per andare a un cambio più tranquillo possibile. Cambia Bellusco, cambia Scatterigo, cambia Bosuka, Savona, Lauma, Azzurro, Bottinaggio, poi Red Plezzo. Ed eccoli nuovamente in zona cambio, Bellusco, Scatterigo, Rolling Bosuka, Savona, Lauma, Red Plezzo, Azzurro, Bottinaggio. Cambio per Polisportiva Bellusco. Azzurra, Bottinaggio, eliminata per cambio irregolare. Ed ecco di nuovo zona cambio, Bellusco, Rolling Bosuka, Scatterigo, Venezia, Savona, Lauma, Red Plezzo, Roller Team. Azzurra, fermarsi per cambio irregolare, Azzurra, fermarsi. Polisportiva Bellusco. E poi la squadra delle Rolling Bosuka. Che si rifacette, è un testa a testa. Ora vanno al cambio. Bellusco, Bosuka. Poi Scatterigo, Venezia. Poi Salone Line. 1052 eliminata, Red Plezzo, Roller Team, per cambio irregolare. E siamo già qua sulla testa della corsa, dove il Bellusco sta allungando. Allunga la squadra di Bellusco. Poi Rolling Bosuka in seconda posizione. Eccoli a cambio, Bellusco, Rolling Bosuka, Scatterigo, Venezia. Poi è rimasta la squadra della Salone Line. Era una volta assaggia di meno 6. Ancora Bellusco. Rolling Bosuka. Scatterigo. Ora le posizioni sono abbastanza consolidate. C'è molto margine tra una squadra e l'altra. I cambi sono piuttosto regolari. Con il Bellusco in testa. Rolling Bosuka. Poi Scatterigo. Poi Savone Line. Ora quando passeranno i contagini almeno 4. Ed è ancora Bellusco. Andiamo agli ultimi tre cambi. Bellusco. Eccola in zona cambio. Cambia Bellusco. Cambia Rolling Bosuka. Cambia Scatterigo. Questi frazionisti non è l'ultimo giro per loro. Eccoli che ora vanno a cambiare a meno 2. Ed è la squadra di Bellusco in testa. Poi Rolling Bosuka. Martin Sicuro. Poi Scatterigo Venezia. Ed eccolo. L'ultimo cambio per la Polisportiva Bellusco. Per il Rolling Bosuka. Martinsicuro. Per Scatterigo Venezia. Ed è la Polisportiva Bellusco. Bellusco. Davanti alla Rolling Bosuka. Mentre c'è l'ultimo cambio per il Savone Line. arriva ora Scatterigo Venezia. Abbiamo ancora un atleta in pista.